Mi saluta, mi tocca di piaccia, mi fa andare via, sei svergognata, se non hai vergogna non ci posso fare io, ok? Ariel porco 2 L'ha detto davanti a sua parte, che lo sei senza vergogna, tutti quanti ha detto, non ho niente Ma noi non possiamo fare niente, se questa donna è senza vergogna Non ho nessun'arma Perché? Fai finta di entrare? Perché fai finta di entrare almeno Oh ma fra, ho capito, ti sto dicendo, il party lo metto pubblico, no? E entri tu Ok Minchia, finalmente un vampa fucile Fra, andiamo alle casette, veloce, veloce, veloce Minchia, raro Andiamo alle casette Io quella grande Cristo, fra E non posso rispondere io Fra, io lo prendo la cassa, un attimo Oh Hans, attacca le cuffie Sì, siedendo spettazione Sì Oh Simo, non puoi entrare nel party Perché mi invita lui Vuole invitarmi lui assolutamente Allora, quando mi invita Io entro nel suo E finiamo sta partita senza parlare Capito Dai Allora, intanto parliamo quando mi invita a abbandono Ma i nostri compagni Stanno sparando a tutti Non vuole che lo creo io Non so perché E non lo so perché Non vuole che lo creo io Vuole che tu non sei maschio Perché è mio cugino Ma perché è mio cugino Fra, ma io ti dico, no? Cioè, a me dispiace litigare con le persone, no? Per questo Ok, mi ha invitato, Fra Ah, bella Oh, Anto Ci sei? Aspetta che sono in partita Aspetta, cosa stai sentendo? Bella, la finisco Oh, c'è la cassa Sì Che la che si è The fact Domani sono lì da te Sì, sì, lo so Vai, quindi vai a dormire presto Svegliati presto Mi raccomando, svegliati con me Mi raccomando, svegliati con me Mi raccomando, svegliati con me Mi raccomando Scusa Mia, ho preso un danno L'altro abbiamo un gietto di tre Eh, scicattone Faccio di toby buck Non me ne faccio Mangiali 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 Brava, facciamo sfida tra i ciocchini Pem, pere, pere, pere No, perché dobbiamo farla per forza squadre Pem, pere, pere, pere Che schifo di canzone Pem, pere Trovo, perché mi metti lo zanetto Che mi fa schifo Ah, non lo so Che piccone metto Tu gli hai visto i miei piccoli Sì, mattiti Eh, non te l'ha andato Quello nuovo, vero? No Nenche a me Ma perché noi due Non abbiamo messo Twitch Per questo Ah, metto Dente di sega Come dente di sega Non ce l'hai? Sì, che ce l'ho Come ce l'hai? Quando l'hai preso? Dente di sega È quello del passo No, frate Dente di sega Non è del passo Sì Ah, sì Vero, vero Che scemo Pem, pere, pere Mi voglio fare un cotto Mi farei troppo fissi Di balli che c'è Non mi piace niente Di piccoli Mi faccio Sluzzo E Sennicotto Io voglio salire Non riesco a salire Su una benedetta montagna Ma è fraquitta Non tu sei messo male No, fra Sono messo benissimo Minchia Va bene Faccio una Io sono i sfide Trasicchini Squadra No, no, no Ia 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 Che è? Ma il fatto è privato Come ho fatto ad entrare? Ia Ia Così si chiama? O la metto a due O magari Che cazzo hai fatto a merda? Oddio Che figo Pempera Come ho fatto far assino Epic Ah, option Amici di Epic Fatto Perché richieste D'amico ricevute Cioè vai giù su uscite Uscita In uscita E ci dovrei essere io Papà Ariel Porco Due Porco Ehi papà Stavo cadendo Stai calmo Stavo cadendo Stai calmo Stai calmo Stai calmo Stai calmo Pempera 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 Hello Oh pezzi Pezzi di merda Amicizia inviata Ah Amicizia inviata Ma perché non vi è una partita What the fuck Quindi però Potremmo giocare con ceccio Si Ma porco due Fra io sono in culo I materiali Grazie L'ho accettata Ok Io gliela mandavo a Cicci Dopo Tanto non te l'accetterà mai ma Si Magari ci provi Il loot È mio Cecchini Troppi cecchini Non l'avrei mai detto C'è un paracetto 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 Dove Quando Qua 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 Ho un po' di cecchini Hai detto Ho paura Anche a me Sai anche a me Non vorrei dirti Ok Che cazzo fanno Sì due Dove è l'aria? Ah eccola Eccola Ho visto Prendi il camo Dove è? Oh Devo scoparlo Allora venite qua Tutte due Chi ha portato il sugo? L'ha portato Ariel Era il mio Eh? Era il mio Ariel ce l'è preso Prendi il mio C'è che le cose Ce l'hanno in giro Sì Va bene Va bene Va bene Grazie Dai vai vai Esci Esci Sicuro Sicuro? No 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 Dai davvero Ci sei o no? No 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 Ti è solo No No te lo giuro No basta Mi dici quella cosa Che avete parlato E basta Guarda guarda Che c'è papà? Cosa c'è? Cosa hai fatto? Che hai fatto? Come hai fatto? ma è scema ma è scema in cervello ben bene ben bene che canzone di merda la tempesta la tempesta ma te ne raffanculo ultima fra ma perché ce l'hai consiglio posso sapere ma fra allora è diventato più forte te lo dico però è scarso è scarso non è nabbo non è più forte di me non più forte di te però ti dico una cosa sola è molto più forte mai io ho vinto ma perché ho fatto tutto io è c'è avevo il messire il missile guidato frate è un piccolo che aveva 5 kg bravo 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 io ho fatto tutto con la gemissile guidati dai tipi ma do il mio team è tutto diviso ma se si drogano ma lo so troppo bene io come notti simone ho la penna buttigabbo eh ma che cazzo ma che cazzo what a fuck i miei compagni di squadra fan caga ma che cazzo quello si quello sempre ma comunque nessuno più forte di me oh come nessuno più forte di te lo ce la fai io eh e guarda che sono forti uguali ma fra no io sono più forte di tale c'è anche tu si ma di poco no fra di tanti sono migliorato un botto con tutto no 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 anch'io sto migliorando io col cecchino è perché faccio sfida tra i cecchini per migliorare col botanze ma il mio amico è svenuto oddio rip rip il mio amico è svenuto ma per tempo fanno tutti i neuscop c'è tutti che fanno neuscop il mio amico è svenuto da dubbio e tu fai certi di fare i bling vero? no io a me vengono questo è il bello cioè no cioè io cerco di cerchinarli da lontano se li vedo è più bello c'è le chi più stilose noi andami vicino ok c'è un tipo qui colpito mezzo morto oh cazzo oh cazzo veramente però è buita modalità sai perchè sono giochini ma colpito porco 2 porco 2 se mi ha colpito ma non è male che diremmo la monopola sì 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 è nostra cosa cazzo minchia se mi prendeva con le sciocchi senza sciacchinate normale cazzo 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 non il tipo di labbo sta scappando che cazzo minchia che bordello oddio ripto amico 7 e non ci credo guardate ma tu lo sai che io sono morto che cammina adesso il muro mi ha rotto bastardo sono morto io praticamente io sono morto lo so già io pure mi sparano da tutte le parti si pure a me c'era pure la tempesta c'è da me no per burro pospiration things ma porco due brutto sei e attento la kill di baletta vabbè sto qui sotto grazie ma comunque non mi entrano per cui non si vede tra l'altro poi dopo forte su tutti i miei compagni sono morti ma morti stramorti di più colpito morti no come cazzo ha fatto a morire qui questo dai ne hai morto quante persone che mi voglio morto questo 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 fa tre ore che sto baitando con questo io questo no io questo no io insieme a questo questo ho fatto un altro io ho dato con questo minchia cosa perché lo fanno apposta essere due conti di mare non ci credo che cazzo no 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 non posso perderla così uno contro uno alla fine del gioco questo è stato bello Sì, non c'è nulla, non c'è nulla, non c'è nulla. come pieno qui ci sono due che fai con la mia è la guerra delle costruzioni fra te non danni la guerra di cazzo te lo giuro se vuole che siamo qui tutti quei caccia in mani un kill di otto di vita io ho combattuto bene non mi interessa godo godo per questa partita ciao ciao Grazie a tutti.